Nella vasta bibliografia di Donato di Poce, ricca di raccolte poetiche, di aforismi e di saggi sull'arte e sulla letteratura, questo recente volume delinea, come si conviene a un'auto-antologia, il ritratto dell'artista, evidenziando, per l'appunto, le predilezioni artistiche e di ricerca dell'autore e denucleando i principi di poetica elaborati lungo il suo percorso di scrittura e di esperienza umana. L'arco di tempo copre una curva non indifferente, dal 2000 al 2022, partendo dai giovanili testi di argomento amoroso e giocosamente erotico e però nell'aprirsi alla realtà esterna, alla memoria e al male del mondo che di Poce approda a una fase di maturità e di consapevolezza civile sulle ormi di Pier Paolo Pasolini e di Enrico Mattei, come modelli di opposizione al potere. La sua poetica si va poi consolidando grazie all'analisi di altri linguaggi, la pittura e il teatro. Grazie.